e la peppa che lusso scusi quanto allora 2.50 in pista mio marito guardi ferrari e poi più e la regali no sì magari con l'autista gnorri la mele gatti l'autista non lo regala hai la ferrari sì grande concorso natale d'oro darsi una smossa la fortuna lo sai come le gatti più dolce che mai